per te ci sarò sempre amor che ti involi sulle ali del destino un bacio senza respiro il mirar e rimirar o di qua o di là le rose che all'orizzonte si perdono negli occhi tuoi come il navigare nelle piaci di acque di un velero nel cielo stellato il momento in cui potessero le tue labbra non parlare ti prometto che ordinerò il mio cuore di piacere e saranno gli occhi miei in un sussurro a dirti quanto ti amo e per te ci sarò sempre e per te ci sarò sempre